L'ho dato sì, l'ho dato sì, mi signore, per quelli che perdonano per lo tuo amore, e sostegno in firmità e in tribolazione. Beati quelli che lo sosterranno in pace, cadete altissimo, tirano i coronati. Grazie. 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 Non vivere su questa terra, Nazim Ikmeh, non vivere su questa terra come l'inquilino oppure in vitrezzatura della natura, vivi in questo mondo come se fossi la casa tua pare, credi al grano, al mare, alla terra, ma soprattutto all'uomo, ama la nuvola, la macchina, il libro, ma innanzitutto ama l'uomo. Senti la tristezza del ramo che si secca, del pianeta che si spegne, dell'animale inferno, ma innanzitutto la tristezza dell'uomo, che tutti i pianeterrestri ti diano gioia, che l'uomo e il chiaro ti diano gioia, che le quattro stagioni ti diano gioia, ma che soprattutto l'uomo ti dia gioia. L'uomo ti dia gioia. Grazie a tutti. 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 , , , a tutti. , a tutti. , a tutti. a tutti.